Il modo Ioni in tonalità di Re, tra il Re e il Mi, un tono, tra il Mi e il Sol bemolle, un tono, tra il Sol bemolle e il Sol, un semitono, tra il Sol e il La, un tono, tra il La e il Si, un tono, tra il Si e il Re bemolle, un tono, tra il Re bemolle e il Re, un semitono, quelle variazioni sono il Sol bemolle e il Re bemolle.